E' già stato anticipato, facciamo tono, io vi chiedo di regalarmi tutta la vostra energia, ok? Andiamo! E' già stato anticipato, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti! Sfira, dammi ancora la spalla, subito, tiro qualcosa da tolimento, fermati al centro, stai, sali srotolando, ancora, fuori, a rotonda, sali, chiedi un po' i piedi, attenzione! Fai come se suonassi un tamburo, squat, cominciamo bene! Ancora due, ok? La mano, scena, sotto la vostra energia, squat! Ancora! Con due! Mano e testa, vai con il tamburo! Squat! Vieni gli spagli a basso quando fai il tamburo, rialzami i miei gomiti! Sì? Fai così con la testa! Ok, mano a sinistra! Ancora! Non Carl, faccio! Ancora! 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 Suona, andiamo, bali, squad, ottimo, stima, mano destra, scendi e mano attra, piedi, piedi, piedi su, ottimo. Stai lì, stai lì, stai lì. Stai lì, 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 stai l Continua, continua, continua la posizione, ok, resta giù eh, e guardami, ok, squat, continua lo squat, continua lo squat, continua, quando ti siedi, ok, se que prefere un foro,Now man casa o canta superië, sii, ai, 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 2, legale, torna, 6, andiamo ancora, scendi, scendi, torna, spingi, scendi il nodo del blocco, e, andiamo, ho sentito bene, torna, si, adesso il mano è seguito con me, vai, vai, stendi, e, andiamo, e, andiamo, e, andiamo, stendi, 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 torna, Andiamo subito Adesso gli stai Ragazzi Orvio Dona in casa So Andiamo Adesso i miei gammeli So ravevi, ravevi Andiamo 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 Squat Squat Voi Adesso gli miei Andiamo Andiamo Adesso gli stai Adesso gli stai Adesso gli miei Andiamo Torna Spingi Vai Apri bene le braccia Apri bene le braccia Torna Spingi Andiamo subito Spingi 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 In Spingi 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 Belli, bellissimi, cos'è il suco, bravo, schienza, schienzi, calci le due le, calci le due, calci le due, govi, sali, stregni. Vai, vai, ok, e dici, forza, in giù la forza, in giù la forza, ancora mano destra, giù, mano sinistra, meglio. Vai, mano destra, e fatemi un sorriso ogni tanto, ok? Bene. Vedi, ragazzi, più rilascio, sali più, uno, due, tre, faccio, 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 dici la forza, in giù la staglia, non tagli le occhie. Adesso rimani con me nell'asse laterale. Vedi a casa Mano sinistra Giù Resta Torna Mano destra La mano sotto la spalla Spinge Ok? Vedi Spinge la mano che sta sotto Attiva Torna Ancora Esplosivo Vai Scendi un po' Esplosivo Sì Ancora Scendi Spinge la forza Scendi Spinge la forza Lassi Scendi un po' Scendi un po' Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì.